Jerry! Sì, cosa posso fare per te, Rod? Devi solo dirmi... Cosa posso fare per te? È molto personale, una cosa molto importante. Accidenti, è un botto di famiglia. Sei pronto, Jerry? Sono pronto. Bene, adesso te lo dico, fratello. Ecco qua. Coprimi di soldi. Sì! Coprimi! Sì! Soldi! Oh, Jerry! Non ti dà una bella sensazione, dirlo? Dirlo una volta insieme a me. Ti copro di soldi. No, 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 puoi fare di meglio, Jerry. Voglio sentirtelo dire credendoci davvero, fratello. C'è Bob Sugar sull'altra linea, scommetto che lo sa dire. Sì, sì, no, no, ti copro di soldi. No, no, non ti copro, coprimi di soldi. Coprimi di soldi. Sì. Più forte. Coprimi di soldi. Così, fratello, ma devi gridarlo più forte. Coprimi di soldi. Ti devo sentire, Jerry. Coprimi di soldi. Jerry, è meglio che urli. Coprimi di soldi! Coprimi di soldi! Vuoi bene al tuo amico nero? Voglio bene al mio amico nero. Coprimi di soldi! Io adoro gli amici neri. Io adoro gli amici neri. Tu sei il più figlio di puttana, Jerry. Tu sei il più figlio di puttana. Cosa vuoi fare, Jerry? Coprimi di soldi! Ah! Congrazioni, sei ancora il mio procuratore.